La prima volta Non dire addio Non ancora Mi hai capito Tutto freddo Sani Ros Tu te la caverai Andrai avanti Con la tua vita Avrai molti bambini E non dovrai crescere I'm feeling so lonely tonight I only have one time I only have two nights If I roll you with my son If you want me tonight I'll let you down I only have one time Grazie a tutti Mi rassegnavo così, così alla fine, alla fine sono diventata... Cosa? Bulimica Quindi leggi nel pensiero? È quando vai a vomitare ogni volta che hai finito il pasto Ora vedete, è esattamente questo che vogliamo dare al prossimo Lo fate stare male con se stesso Ma che ti importa? Io vomito dopo un sacco di pasti Anch'io, è fantastico per perdere peso prima di uno show Ma siete matti? È una malattia, ve ne rendete conto? Wow! Ciao! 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 3,50 euro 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 3,50 euro